Allora, un saluto di buongiorno da questa città Napoli. Saluti, qui fu Napoli. Qui Napoli è e fu. Sopra un aeroplano e ancora profaniamo il sangue e sacrifichiamo l'amore, contraddizione di ogni dove. Però se ben vediamo, tra i suoi spigoli e all'angolo, ci trovi questo e anche di più. A trovarlo. Come un sogno muore e vive in occhio affine che anela il mare. Luce oltre il suo orizzonte, la sua fine. E che popolazione. Non la sottovalutare. È una poesia che sembra breve. In effetti potrebbe avere più di un significato. Qui Napoli è e fu. Napoli è quella che è adesso. Ancora sopra un aeroplano di qualunque genere. Militare o meno. E ancora profaniamo il sangue. Con le nostre guerre, con le nostre battaglie interne. Nelle famiglie stesse. Ma come succede in ogni dove appunto. È per il male della camorra. Che si insinua in ogni dove. Anche qui e ovunque. Appunto, contraddizione di ogni dove. Della mafia. Insomma, parliamo di questo. Però se ben vediamo. Tra i suoi spigoli e all'angolo, ci trovi questo e anche di più. E io ora vado a trovarla. Quello che è di più. Ed è difficile da spiegare. Come un sogno muore, vive in occhio affine che anela il mare. Luce oltre il suo orizzonte e la sua fine. Che popolazione non la sottovalutare. Cioè, ci trovi anche di più all'angolo. Proprio relegato all'angolo. Napoli è una città spigolosa. Per questo dico tra i suoi spigoli. Spigolosa. All'angolo, tra gli ultimi vuol dire. Ci trovi questo e anche di più. Come un sogno muore e vive. Napoli è un paesaggio forse mai finito. Mai concluso. Dalle tante rivolte. Dalle tante rivoluzioni finite a male. Dalle tante promesse mai avverate dalla stessa popolazione che le ha generate. dai tanti sogni che si stavano per realizzare. Magari sotto regimi più illuminati che altri. Come un sogno muore ma vive, rivive. Cos'ha Napoli? Ha tante cose. All'amore, alla musica, al teatro, al cinema. In occhio affine che anela il mare. Quindi anche oltre Napoli stessa, l'occhio affine, quello che comprende la bellezza di quella città. Che anela il mare, magari questo paesaggio di sogno che rivive nell'occhio altrove, in questo panorama già scolpito, nelle cartoline, che noi tutti andiamo, anche noi napoletani andiamo a visionare. Perché ci appare meraviglioso. Luce oltre il suo orizzonte. Qualcosa di oltre se stessa. Napoli è qualcosa di oltre se stessa. Oltre la sua morte. Oltre la sua fine. Anche oltre la fine dell'occhio è la fine della fine. La fine della morte. È qualcosa di eterno. È come un sogno statico. Che non muore mai. E che popolazione? Non la sottovalutare. Qua si può intendere un duplice significato. E che popolazione? Quanta è la popolazione tutta distretta, messa sulle falle del Vesuvio, sui campi frediei, addossata. Quanta ne è. Quanta densità di popolazione c'è. E non bisogna sottovalutare questa densità di popolazione, ma neanche il popolo stesso. Là il popolo. Quello che è il popolo. Nonna. Proprio il popolo. Il popolo di Napoli. Non so quanto sia. La popolazione statisticamente è un numero. No? Quanti ce ne sono. In un determinato luogo. E magari in piccoli, in piccoli angoli, spigoli, trovi l'essenza dell'appolazione. E' da non sottovalutare quell'anima che a volte si trova, spesso, volendo vedere, con occhio affine a quell'occhio stesso dell'anima che la popolazione esprime. E non è da sottovalutare l'essenza, l'anima antichissima di Napoli. Buongiorno.